Venezia e il suo territorio costituiscono una ricchezza per l'umanità, ambienti e contesti diversi uniti da un elemento, l'acqua. L'acqua che scende dai pendii rocciosi e che si getta nei fiumi, l'acqua dei laghi, quella che attraversa le campagne, l'acqua che per vie sotterranee riemerge dalle terme, le acque dei canali e quelle della laguna, ed infine quella del mare che lambisce tutta la parte orientale. Grazie a tutti.